Ma che stanno facendo i saggi? Ma che stanno facendo? Non fanno niente, fanno le feste, mangiano le pizze. Pure il mago hanno chiamato. E intanto qui va tutto a rotoli, qui va tutto a rotoli. Ha ragione Renzi, stiamo perdendo tempo, qui non servono i saggi. Neanche la ragione serve più. Ci vorrebbe una bacchetta magica, corazziere uno. Una bacchetta magica per risolvere sto casino. Altro che mago ardulo. Qui ci vorrebbe il mago di Oz. Uuuuuh, uuuuh, uuuuh, uuuuuh, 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 sei che è il momento. Il momento, me ne andrei. Ma lasciarvi senza governo mi due, lo sai Ora devo improvvisar, ma nel mondo che verrà vedrai Cambierà e le camere la fiducia avrà, noi non vale Vedi corazzire, se io fossi mago alzerei la bacchetta E farei sparire queste mura, perché ci sarà un mondo migliore là fuori Dove i governi si formano senza patimenti E i presidenti non si devono coprire di ridicolo là fuori Oltre i 5 stelle, laggiù, oltre all'arcobaleno Pensa, pensa ad un mondo, me lo sai Dove si può fare un governo senza aver guai Vieni corazzire uno, vieni con me Dove andiamo? Come dove andiamo? A strozzare i saggi Andiamo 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 Andiamo